Buonasera bentornati al bar dello sport Barano Dischia. Questa sera per la prima volta ci troviamo alle 8 e 15 alle 20 e 15 al bar dello sport per le pagelle Juve Napoli. Naturalmente ricordiamo i titoli di quota del quotidiano Roma Spot. La sconfitta non deve demoralizzare il Napoli, ora serve subito vincere in Europa. Bravi lo stesso. Napoli che amarezza, la Juve vince con Zarra e scomparsa di Azzurri. Passo la parola a Gaetano per le pagelle Juve Napoli. Grazie Giuseppe, sei misterioso. Eccola qua, abbiamo trovato la pagina. Allora leggiamo la pagina della Juventus. Allora, Buffon 6, Lancaster 6, Bonucci 7, Rougain 7, Barzaghi 6,5, Quadrato 6,5, il Kendra 6, il Marxin 6,5, il Brogba 6,5, il Brogba 6,5 e l'Evra 6, il Moratta 6, Zara 7, Dibaia 6,5, Alto Sandoro 41. Passiamo alla pagina del Napoli. Reina 6, Wansai 6,5, Albiol 6,5, Il Kulbei 6,5, Il Klonkman 5,5, Alan 7, Gabadini 4,4, Gionion 5, Anzic 5, Gion 6, Higuain 5,5, Insignia 5,5 e Matarese 32. Allora passo la linea a Giuseppe per un commento della Juve del Napoli. Grazie. Beh, come sempre mi dispiace per il Napoli e però naturalmente potrà fare di meglio naturalmente per le prossime partite che poi verranno nei prossimi mesi. Passo la parola di nuovo per un commento di nuovo a Gaetano. Auguriamo lo scudetto della Napoli che a me fa molto piacere. Voglio salutare tutto il cinema, cinematografico, il segreto. E poi voglio salutare il bar sport. Un bacio alla mia amica Diva Rosa e suo marito e a tutti. Anche i cameraman soprattutto che mi hanno scelto in questa TV dell'Isola Verde. E un bacio. Arrivederci e chiudo. Ciao. Bene, vi do naturalmente che dedichiamo un omaggio ai tifosi del Napoli cantando l'inno della squadra del Napoli. Un giorno all'improvviso, mi innamorai di te. Il cuore mi batteva, non chiedemi perché. Il tempo ne è passato, ma siamo ancora qua. Ed oggi come allora, difendo la città. Ale, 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 ale. Ciao Napoli, un bacio, ciao.